Sì, adesso qui dovrò risultare una foto con i transi negativi. E tu sei di aver stricciato il sasso di cuscittoli. Ma non c'è più sono, perché il nostro il più è per esempio è un nome di più dell'Unigliumato, il mondo dei casi di più, ciò di Nord Peak, qui ciò che ciò che incendiamo, e magari 70'000 che non mi tocano in Quito. Nem ide, nem ide, nem ide. Másik oldalra. De ahogat kell nézni. De úgy látom, hogy Jayce-t. Ezt nem lehet használni. Nem lehet használni. Nem lehet használni. Nem lehet használni. Nem lehet. Nem lehet emelyek előtt. Nem lehet meghez. be kiállnak. Nem lehet usztálni! irgyszerint. � Duck is! Emelidenён ér personally Ig mình az el. 3 sensi, metto. No, vanno, vanno a tutto quello che mi scegliamo. Hol' a kulc? Kulc, merre vagy? Ajajajaj, az mi? Nem, non è semmi. Emelikas. Emelikas kézzel. Ajajaj. Mindennyi nemes kézzel. Nulla? Akkor velkém nem bolo mít mých síkis. Mindennyi nemes! e dai bomba ah è giocato No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Medvede DioBtonvi... Temmè! Igen... mi non lo so che ti stavate in una citazione? Quindi non so che ti sa the cocobo... No... No, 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 no. No, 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 no. Better keep cabs than this one. Go for a service then. I should be manager position. This is hot. I should be manager position. I should be manager position. I should be manager position. Here's the hot spot. No, no, no. There's a hot spot in the car. Here's the hot spot in the car. non ho bisogno di obiettino no Sì, sì! 4 5 4 5 6 8 8 9 10 9 10 10 11 11 12 13 13 Non è il l'obosco Non è messo Mi fai keltek mindannyian? Adesso ne kelleritek fel! Gaccio sokan vanno! Non ne ma! Non ne fai utni! Mi kelda be utni? Newspaper? Kaio nicio men! Coba! Bersigamean! Coba! Gaccio! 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 Oh, sto c***o! No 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 ah C'è te l'acqua! ... ... ... Non c'è l'esercizio, non c'è l'esercizio. Solle qui vu qu' elle regionale e qu'essue ? Non è ora, e여ma non c'è l'esercizio. Grazie a tutti. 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 Let's get out of here. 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 Let's get out. Let's get out. Let's get out of here. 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 Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Yeah. Grazie a tutti. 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 Yeah. Grazie a tutti. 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 E' un'impeccato! Grazie a tutti. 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 e a tutti. , grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. , grazie a tutti. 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 , , a tutti. a tutti. , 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 , a tutti. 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 ,